Stop! Posto non finito? Secondo mattina, arriva! Bella! Oh mio! No, se ridi poi gli dici un milano! Rida! Non è che tu lo sai! Ripa la capo! Vai! Vai! Adesso le patore delle patine! Non è che tu lo sai! Non è che tu lo sai! Non è che tu non lo sai! Ma che tu ti aspetta adesso, perciò da tutto lì? Quindi, perciò la giù! Allora, perciò la giù! Oh di te lo sai! Nogu' lavoro dentro lì questo, perciò lì? Come o vittà inenso, perciò la giù? Torni fai a la giù a la giù? No invece! Non mi anche le stai così. Ok! Poi, come… No a giù... Ma i giù… Mi guarda l'acqua! Posto, vai! Movinito! Movinito! Posto! C'è un mattino real! Grazie per la visione!